F*****g awesome! I'm back! Mica se sono late, sarà tutto contestato, eh? Vabbè, sicuro, 100%. Se c'è qualcuno veramente qua in ranked... Mi faccio per... Go sit, go sit, oh man, gg bel gioco. All right, go sit. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Quattro medaglioni come se nulla fosse, ragazzi. Oh, ci sto. Grazie a tutti. Sì, che sono i ranked, è che deve essere in pubblica. Voi si vede che quando c'è qualcuno se c'è il logo del ranked, ragazzi. Oh, no. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Fotti di co***o. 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 Let's go baby. Fotti di co***o. Fotti di co***o. Manca abbastanza bene come partita. Vi dico la verità.